Oh! Oh! Ma tu sei proprio Pinocchio! Potrebbero diventare anche duemila! Non so se mi spiego! Eh, spiegati! Sono una fata! Patino mio, guarda il minasso, sembra un baltone! Pinocchio, cosa fai? Mi saluti? Bravo! Scusi, dov'è la scuola? Che cosa c'è scritto laggiù? Lo leggerei volentieri, ma per l'appunto oggi non so lei!